pupazzetti sulla luna. Un giorno qualcun altro potrà camminare sulla luna come noi. Non vorrei stupirti, Jacob, ma circa 50 anni fa è successo. Abbiamo preso tutto? Signor Miao? C'è! Lionel Liu? C'è! E la signorina Piumetta? C'è anche lei! Siamo al completo! Andiamo a casa! Ehi, chi ci ha bloccato? Pizza Robot! DJ Robot ha lasciato Frank sulla luna! Tranquillo, riporteremo a casa il tuo giocattolo! Hai PJ Robot! Sì! Eccolo! PJ Robot, no! Super Gatto Manso! Per tutti i baffi felini! Vado io! Alinda Super Goffetta! Ops! Jago! Ferma quel pupazzo! Muscoli da Super Jago! Pupazzetto! Pupazzetto! Possiamo andare a casa, finalmente! Temo di aver lasciato la signorina Piumetta sulla luna! Oh? Da qualche parte! Oh! Badando a Falenova! Salve! Lunetta, tu che ci fai qui? Lucertolina, potresti aiutarmi con lei? Falenova non vuole entrare! Beh, avanti, prego! Qualunque cosa le chieda di fare, risponde no! Falenova, bevi un po' di latte! Falenova, su, vai a lettuccio! Falenova non va a lettuccio! Fa saltare la macchina così e anche così! Visto? Hai già fatto il babysitter, in cosa sbaglio? Beh, non è una bimba, perciò non trattarla come se lo fosse. A me non piace essere trattato così. Falenova, benvenuta nel quartier generale. Vuoi qualcosa da bere? Ah, Falenova desidera del latte, grazie. Certo! E se ti senti stanca, puoi rilassarti lì, prego. Falenova ha un po' di sonno. Falenova, si riposa. Ah. Wow, ci sei riuscito, eh? È che non va trattata come una bambina. Io, ora, la ninna, nonna, subito! Su, Falenova, dormi un po'. Questa piccina a chi la do? Tu, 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 tu. Il telescopio è sparito! Forse è in riparazione? Lo ripareranno in un baleno, problema risolto! Oppure può averlo preso Lunetta! Di nuovo, guardate! Oh! Probabilmente questa falena è qui per caso! Fammi vedere! Gatto Manso! Sono tante! Lunetta è qui da qualche parte! La luna è già sorta! Scopriamo dov'è Lunetta nel caso cerchi di aprire di nuovo il portale. Dividiamoci! Ecco! Devo portare Lunetta via da qui o saremo entrambe nei guai! Fatto! Con questa nuova lente il mio portale lunare sarà 10 volte più potente! Non muoverti, Lunetta! Aspetta! L'hai aggiustato! Aggiustato? No, ho sostituito la lente con una più potente. Quindi, siamo a posto? No, non siamo a posto. Tu l'hai rotto, io l'ho riparato. Sei in debito con me. Ah ah! Non so a che cosa ti riferisci. Sì, sappiamo che hai rotto il telescopio, Lunetta. Oh, cosa? Non hai detto nulla? Detto cosa? Niente! Niente di niente! Sta lontana dal telescopio! No! Io l'ho riparato e adesso io aprirò il mio portale lunare! E voi non riuscirete a fermarmi! Davvero? Sì! Falene, prendetela! Attento al telescopio, Goffetta! Oh no, non può! Oh no, ancora! Preso! Evviva! Almeno non l'hai rotto stavolta! Per l'ultima volta, Pigiapesti! Non l'ho rotto io!
Sì, forse avete ragione. Dovrei restituirlo al mio fedele robot! Che cosa mi succede? Che cosa succede, padrone? Mi sento... mi sento molto potente! Oh-oh! A terra! Oh, così mi piaci, robot! Di più, di più! Sì! I super pigiamini sono finiti esattamente dove li volevo! Facci uscire! Io non credo che succederà! Come non detto? Ho tanto potere! Che stai facendo? Sono il tuo padrone! Ti ordino di farmi scendere subito! Sono io il padrone adesso! Ma ripensandoci, ti metto giù! Con questo cristallo riesco a controllare tutto e tutti! Oh, che succede? È del tutto fuori controllo! Credo che il robot ora vi abbia il pugno! Ok, magari non è del tutto fuori controllo! Toglimi le mani di dosso, ammasso di ferraglia! Aiutatemi, falene! Spostatemi, falene! Non mi fate niente! Ho detto spostatevi! Robot, ne abbiamo già parlato! Sono il tuo padrone, ricordi? Sbagliato! Dovete stare tutti ai miei ordini adesso! Ha perso l'equilibrio! È il nostro momento! Vento da super cupetta! Buono. Ne sono sicura. Dov'è finito? Super mossa a sorpresa da tunnel! Armadillan! Non capisci? Romeo vuole che tu combatta contro di noi! È lui il cattivo! Ma si è comportato davvero amico con me per ora! Meno chiacchiere, montagna di muscoli! È ora di distruggere i super pigiamini e di conquistare la città! Un momento! Intende dire di proteggere la città. Sottigliezze! Fa quel che ti dico! Sono io la mente qui! Romeo rimarrà sempre un malvagio. Vuole solo che tu sia il suo aiutante forzuto. Ma sei tu il mio aiutante! Io? Il tuo aiutante? Mai! È per questo che ti sto usando. Voglio dire, ci aiutiamo a vicenda. Tu mi hai imbrogliato! Sei davvero un malvagio! Io non sono l'aiutante di nessuno! Sono Armadillan e sono un vero eroe! È finita, Romeo! Ehi, che stai facendo? È l'ora della super rivincita dell'aiutante! Robot, mi puoi aiutare? Sì, ci devo pensare un po'. Robot! È ora di fare giustizia! In stile Armadillan! Colpo suonante! Guardate che cosa ho trovato sul vostro aliante! È ora di confessare, pigiamini! Come hanno fatto a finire lì? Qualcuno vuole incastrarci! È vero! Per favore, credici! Mi dispiace, ladruncoli, visto che sono l'unico eroe della città... Devo consegnarvi alla giustizia, in stile armadilla! Armadillan, fermati! Non vedi che stai facendo più danni che altro? Ops, io non volevo, ma non mi fermerò finché giustizia non sarà fatta! Cerco di portarlo via! Voi due scoprite chi sta cercando di incastrarci! Super Gas a velocità! Armadillan, da questa parte!
robot. Controlla le telecamere di sorveglianza del negozio prima del nostro arrivo. Ottima idea. Se riusciamo a dimostrare ad Armadillan che qualcun altro è entrato, si convincerà che siamo innocenti. Il ninja della notte! Dobbiamo farlo vedere ad Armadillan! Scappate pure! Ma non riuscirete a nascondervi, pigialatri! Almeno non abbiamo problemi a trovarlo. Pronti ad arrendervi, eh? Non confesseremo mai un crimine che non abbiamo commesso. Vieni a vedere. L'altalena! La mini giostra! L'albero! Secondo voi dobbiamo fermarli o lasciare che si intralcino da soli? Oh, la regina della luna ne sarebbe felice. Chiamate Lunetta regina della luna. Non c'è altro che pelo tra le vostre orecchie. Nessuno può deridere la regina della luna. Lei ci ha dato questo forte magnete. E noi ora ve lo toglieremo. Super gatto velocità! Potere lupetto! Per favore, fermate questo caso! Molto volentieri! Non vi arrendete, seguite il mio piano. E quale sarebbe? Ve lo spiego subito. I lupetti sono un po' tonti. È probabile che ripeteranno lo stesso attacco. Ecco perché... Ora mi propongo come esca. Adesso! È stato fantastico! Dovremmo farlo tutti insieme! Potere lunare dei lupi! Potere lunare dei lupi! Pigia Robot, invia subito il gufaliante! Ma che stanno facendo? Salta lupetto magnetico! Questo era imprevedibile! Invece l'ho previsto, salite! Lunetta non avrebbe mai utilizzato il suo luna magnete in quel modo. Bisogna pensare come i lupetti. E cos'è che ogni lupetto desidera? Non mi piace, questo non mi piace affatto! Che stai facendo? Ora vi farò vedere chi ha le qualità che servono ad un eroe, dandovi una lezione. Questa mi sembra proprio una frase che direbbe un malvagio. Calmo, Geco. In fondo è solo un bambinone. Non sa a cosa va incontro. Ancora. Dobbiamo fermarlo, e subito. Farò in modo che mi insegua. Geco, pensi di riuscire a farlo smettere di rotolare? Gufetta, tu devi intrappolarlo con le tue piume. Così magari riusciremo a farlo ragionare. Ehi, Armadillan! Prendimi se ci riesci! Ti prendo e come! Eccomi, sono qui! Più veloce, la macchina! Non ci volevi dare una bella lezione? Adesso vedrete! Non ne sarei tanto sicuro, bambinone! Muscoli da Super Geco! Adesso ci penso io! Piume da Super Gufetta! Preso! Ottimo lavoro, ragazzi! Quindi è super forte, è super corazzato e sa anche scavare i tunnel. Pensate ancora che non sia bravo? Molto presto diventerò l'unico vero eroe di questa città. Saltiamo, ragazzi! Saltiamo fino... alla luna! Hanno detto che con la luna si trasformano. Vogliono avvicinarsi alla luna per avere...
Più poteri! Più pelliccia! Le mie zanne si allungheranno, la mia mente potrà... Pensare finalmente a più di una casa? Esatto! Più in alto, super lupi! Super lupi? Loro sono già abbastanza cattivi! E se otterranno nuovi poteri? Non credo che accada questo ai lupi mannari! Tu che ne sai? Tu sei un gufo! Anche se non funziona, distruggeranno comunque la gattomobile! Il problema non è solo la tua auto! Qui è a rischio tutta la città! Per tutti i baffi felini, so come riprendermi la gattomobile! Vediamoci alla base! Pizza Robot, mostrami dove sono i lupetti! Per favore, lancia questo! Va bene! Uno, due, tre, ora! Muscoli da Super Gecko! Fa ruotare la base, Pizza Robot! Per tutte le ali! Pare che abbia funzionato! Ehi, tu ci hai preso l'auto! È la mia auto! Ah sì? E come mai fino a poco fa la usavamo noi? Un soffio, un altro soffio e... Hip hip pow! Jackie Guizzanti, qui si mette male! È escluso che i lupetti possano gestire il vento meglio di me! Super fiume di gufetta! Continuate a ululare! Ah! Ah! Aiuto! State attenti! Non volevate mostrarci una novità? Io non ho ancora visto niente! Il nostro nuovo potere è fortissimo! Non è affatto un nuovo potere! Nulla può battere le piume di gufetta! Oh! Ah! Nulla può battere le piume di gufetta? E se invece fossero piume di lupo? Penne di lupo? Credevo si chiamasse pelo. Ho un piano, ma voi non siete abbastanza intelligenti per capirlo. È luposo, è geniale, è inarrestabile! Davvero? Sì! Voi non dovrete fare altro che costringere gufetta a lanciarvi altre piume. Credetemi, è geniale! Avevi proprio la forza del vento! Bam bam! E loro facevano... Era necessario fermarli. I lupetti cercano sempre di distruggere tutto. Ma hanno conosciuto le piume di gufetta! Gliela faremo vedere! Kevin, Howler, recuperatene altre! Come? Facile! Ehi, Pennuta, da questa parte! Vorreste combinare altri guai? Sì! Come ho fatto a non pensarci prima? Adesso so come fare! Che cosa c'è, Robot? Cosa? C'è qualcosa? Non intendevo dire questo! Che cosa vuoi? Solo servire il mio padrone, ovviamente! Sto cercando di ricaricare la pistola! Smettila di bussare alla porta! Ma non ho bussato, padrone! Devi essere stato tu per forza! No, no, no! Sì, sì, sì! Oh? Oh? Ehi! No, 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 no! Sta attento, padrone! Gufetta! Dove sei? Oh, oh. Credo di averla trovata! Andiamo! Robot, hai fatto entrare il pigiamino invisibile! Ma che hai nell'hard disk? Mi dispiace, padrone, non l'avevo vista! Beh, allora guarda meglio! Ci è mancato davvero poco! Sì, padrone! Gufetta? Eccomi qui! Eh? L'avete visto? A dire il vero, non proprio. Adesso sei invisibile, te lo ricordi? Beh,
Sono quasi riuscita a riprendere la pistola. Perché non hai chiesto aiuto? Perché non pensavo di averne bisogno. E poi, l'ultima volta voi mi avete esclusa. Mi dispiace, ho sbagliato anche io. Invisibilità o no, noi dobbiamo fare gioco di squadra. Solo così possiamo sconfiggere Romeo. Hai ragione. Che cosa stiamo aspettando allora? È il momento dell'eroe! Tutti insieme! Sono qui. Ricarica completata! È giunta l'ora di diventare invisibile! E di conquistare il mondo! Stavo giusto per dirlo io! E conquisterò il mondo! Credi che essere invisibile sia la soluzione? Adesso io e te facciamo un gioco! Dove si è cacciata? Giochiamo in tre! E io sono talmente veloce da diventare invisibile! Ci siamo noi! Chiudete la porta! Muscoli da super cieco! Lupi fuori gioco! Allora, rimettiamo in piedi il re dei dinosauri! Forse quest'osso va lì! E questo lo metto qui! E questo più piccolo lassù! Qui! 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 E qui! Ma quelle piccole ossa appartengono al T-Rex! E le grandi ali al Pteranodonte! Sì, è chiaro! È un po' come completare un enorme puzzle! Oh! Finito! Per tutti i rettili! Non è proprio perfetto! Ragazzi, è un dino disastro! Eh? Dove sono finiti i lupetti? Lo scheletro si è animato! Artigli letali, denti affilati! Somiglia in tutto a una specie di antico lupo! Eh? Anche i lupetti hanno le ali? No, Kevin! A parte le ali, sembra proprio un lupo! Il mio nuovo cagnolino, un luposauro! Ehi, scendi da lì! Quello è uno scheletro preistorico! Significa antico! Ma che bel fiore! Ah, grazie! Sei tu? Dico sul serio, mi piace molto! Ma credevo che voi pigiamini non voleste che pasticciassimo dappertutto. Non stai pasticciando dappertutto. Hai disegnato su un foglio di carta. Questo è assolutamente giusto. Vedi? Bell'albero. Ecco perché non ti va di giocare con Rip e Howler, vero? Perché a loro piace sporcare tutto, ma a te piace disegnare. Sì, è così. Tu sei un lupetto buono. Forse. A volte. No! Non posso! Rip e Howler dicono che i lupetti non possono essere buoni. E allora come mai un lupetto cattivo disegna una cosa così bella? Ti va di disegnare con me? Su, imbrattiamo tutto! L'ho preso! Ehi! Boom! Ecco, e grazie, è stato molto divertente colorare con te. Ah, Kevin, è stato uno spasso. Chi avrebbe mai detto che un lupo e un geco potevano divertirsi insieme? Sì, che ne diresti di trasformare questo in un geco lupo? Credo che sia divertente essere un lupetto buono ogni tanto. Kevin, che stai facendo con la lucertolina? Dovevi prendere altra vernice e non fermarti a giocare qui. Ah-ha! Fatti da parte, pennuta! Sei preso! E la dura la vince!
assomiglia affatto a un uovo. Mi ricorda piuttosto... cipolla cruda! Che tonto! Gatto poi tira e va a canestro! Punteggio pieno! Grande! Recuperati tutti! Tutti gli squisiti, succulenti, dolci ovetti di cioccolato! Solo un assaggino! Geco, no! Cioccolato! Scusate, non ho saputo resistere. Presto, Gatto Boy, noi li distraiamo. E io porto gli ovetti dentro la scuola e li sorveglio. Sorvegliare senza mangiare, chiaro? Aspetta fino a domattina, ne varrà la pena. Prometto obbedienza e protezione. Vento da super gufetta! Per le previsioni meteo, vento al cioccolato. È proprio il mio evento preferito! Mega uovo da quella parte! Hip hip! Oh! Oh! Sto bene! Tranquilli, ovetti. Qui con me sarete assolutamente al sicuro. Io sorveglierò su tutti voi. Ognuno di voi, squisiti, vellutati ovetti di cioccolato. No! Svegliati, Geco! Hai fatto una promessa! Yip yip! Au! Ragazzi? Avete fatto la mossa giusta? Certo, sei tu che hai fatto male la corsa. Riprovaci, più veloce. Fermi! State indietro, non riuscirete a fermarci. Chi ha detto che vogliamo fermarvi? Se volete andare sulla montagna, voi potete. Basta che non facciate niente di male. Come? Devi girarla. Potete andare. E ricordatevi che la montagna misteriosa è di tutti. No! È solo della nostra banda! Adesso è la montagna luposa. Prima io! No, io! Anche io! Non hanno afferrato il concetto. La montagna è di tutti. Andiamo! Ferma! È la mia montagna! È mia! Serpenti sibilanti! Muscoli da super cieco! Fantalupastico! Una tana perfetta! Io dormo sopra! Beh, sulla roccia di sopra! Ci accamperemo qui! Eviteremo che qualcuno possa salire! Perché non mettiamo impronte da tutte le parti? Segnare il territorio fa molta paura a tutti! Basta ululare un po'! Au! Per tutti i lupi! C'è uno di noi lì dentro! Uno grande e grosso! Ragazzi, è solo l'eco! È un nome strano per un lupo grande, grosso e cattivo! No, l'eco è solo un suono che rimbalza e torna indietro! L'ho letto in un... come si chiama? Oh sì, un libro! Lupastico! La grotta parlante, la grotta ululante! Non mollare, Geco. Sei bravo. Sei grande. Ce la puoi fare. Ora vengo a prenderti, Romeo. Oh, mamma. Non mi prendi, ranocchietta. Invece ti prenderò. Oh, no. Pensa che cosa potrebbe fare tutta quell'alga! Ci hai provato! Purtroppo le lucertole non sono nuotatrici provette! Questo lo pensi tu! Forse dovresti limitarti a scalare i muri! Ti stai stancando, vero? Povero pesce palla sgonfio!
Sgonfio, l'hai capita? Io ti fermerò! E ti definisci il capo? Io diventerò il capo del mondo con la mia potente superalga! No! Quanto ai tuoi amici che sono tanto sciocchi da seguire te! Rimarranno nella grotta per sempre! Non posso arrendermi! Niente può fermare il signore De... Cosa? Il potere? Io? Oh! Ah? Ma... Tenetevi, ragazzi! Gattapulta! Niente male, eh? Super gatto balzo! Oh, continuo a dimenticare che non posso più farlo. Hai fatto un bel salto, gatto boy! Bella questa, padrone. Fermati, Romeo! Arrenditi! Oppure proverai a inseguirmi con la tua super scia di lumaca, forse? Super scia di lumaca, bella anche questa, padrone. Beh, tu non sei super in niente, Romeo. E il tuo costume da cattivo è proprio brutto. Oh, così mi ferisci. Hai ragione, volevo essere elegante e conquistare il mondo con stile. Ma i tuoi poteri mi doneranno ancora di più. Tu sei la prossima piumetta. Gofetta, aspetta! Forza! Ehi, guardate qui! Non avere poteri ha anche i suoi vantaggi! Sì, il raggio di Romeo non ha effetto. Forse non c'è più niente da rubare. Anzi, meglio! Mi hai salvata senza i tuoi superpoteri. Molto eroico, secondo me. Hai ragione! Questo è il momento dell'eroe! Con o senza i poteri! Ma... Levati di mezzo, gattino! Il tuo aspirapoteri ha chiuso, Romeo! Robot! Aiutami! Che cos'è stato? Allora siamo d'accordo, mini ninja! Povera lucertolina! Forza, andiamo! Mini ninja! Come svolazzanti! Qui servirebbero i muscoli da Super Geco! Non preoccuparti! È tutto sotto! Controllo! Io non servo! Hanno tutto sotto controllo! E comunque ho un lavoro da finire qui! Ehi! Lavoro finito! Basta, papà appiccicosa, ninja della notte! Uno strano rombo ha scosso tutta la montagna! Ah, niente di cui preoccuparsi! Che succede? Il vostro amichetto verde ha tappato le mie fontane appiccicose! Ma la pappa appiccicosa trova sempre il modo di uscire! Che cosa significa? Vi piacciono le esplosioni vulcaniche enormi? Dove un mare di pappa appiccicosa cola giù per la montagna e inonda tutta la città? No? Non vi piacerà per niente! La lucertolina mi ha fatto un favore! Non ci avrei mai pensato! Eppure sono io il cattivo! Geco! Tranquilli, ragazzi! Ho fermato i getti! È tutto a posto! Attenzione!